Pasqua de'na volta. Al me paes la Pasqua la para via l'inveren, e il sole il vinc la nef che la deventa marcia, la mola dappertut e in spiazzota la volta pian pian la lascia al posto al vertendo dei pradi. Al me paes per Pasqua, posti soladivi, profuma già le viole. Sotto i glacioni spessi se se l'acqua che cor e giò per i silagni l'ultima nef la piange. Al me paes per Pasqua tutti voltano a pagina, e spalanca le porte e id averce le finestre all'aria antiepidida, e traforle coerte che le sessori al sol e in casa i cambia l'aria copada dall'inveren. Le femmine le netta casa cosina estua, e prepara la lissa e le broa in la caldera con la cendro e l'inzoi. mi anca voleria sorar me un po' il cervell, far la lissa i pensieri che i genade bisogna, broar per bene il cor, per cavarghe via il groz, e sentarme tuttentoren e un buon odor di netta. grazie a tutti. Grazie a tutti.